Jack! Rose, sono qui dentro! Sono qui dentro! Jack! Sono qui dentro! Rose! Jack! Jack! Mi dispiace! Mi dispiace! Mi dispiace tanto! Senti, Rose, devi trovare la seconda chiave, va bene? Guarda, guarda in quello stifetto lì! È piccola e argentata, Rose! Argentata, queste sono tutte gli attori! Controlla qui, Rose! Rose! Come l'hai scoperto, Rose? Non l'ho scoperta, mi sono resa conto come l'ho sempre saputo! Continua a cercare! Nessuna chiave! Non c'è nessuna chiave! Va bene, Rose, ascolta! Devi andare a cercare aiuto! Andrà tutto bene! Come l'hai scoperta, come febrata! house! Grazie a tutti.